Buongiorno a tutti. Senso A, guarda, la vita è tutta qui, è tante, è ancora. Senso A, guarda, la vita è tutta qui. Senso A, guarda, la vita è tutta qui, è tutta qui. Senso A, guarda, la vita è tutta qui, è tutta qui, è tutta qui, è tutta qui. Senso A, guarda, la vita è tutta qui, è tutta qui, è tutta qui. Siamo in un'attività di 50-50 luci. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.